Giaccherini, Aquilani, Poli e Montenegro, ci sei? Giaccherini, Montenegro, rossi e rossi Giaccherini non l'ho vista, Aquilani, Poli e Montenegro Ora si vedono abbastanza Non ho visto Giaccherini E c'è Barzagli pure, vero? Poli l'avete visto, sì Giaccherini, Poli, Poli Giaccherini, Poli, Montenegro, Montenegro Poi ci sono, c'è il tutto campo, De Rossi, Buonaventura, Diamanti e Marchisio Marchisio non l'ho vista, bravo il figlio Candreva, Giliardino e Gili C'è anche Candreva Non era Bisciglio l'ho là? Sì, abbiamo visto T'ha detto, buono di Logbon e Bisciglio Aspetta, mi manca Di qua, se no, allora un po' di Ora si vedono abbastanza bene qui C'è Circi, poi Maggio, Vilani Poli, Pastori, Margiani e Giaccherini E Giaccherini, no? Sì Giliardino e Giaccherini Abate e blu L'hai rispresso? Alle scarpe rosse Abate C'è un giro rosso C'è un giro rosso No, no, no 3,4,6 4,4 4,4 Ma non dicevo che c'è un giro di più Però mi mancano alcune Marchisio e rosso Qualcune manca, sì Perché manca Giorgione Giorgione Abate, l'ho visto? Abate ora, mi sembra averlo visto Se ha le scarpe rosse, 3 blu Essendo 30 sono anche di più Certo, certo Giusto è storico Astori, aquilani e blu E il saraqui è blu Dei rossi alla rossa Diamanti e rosso Gila rosso Giovinco rosso Poli e blu Poli e blu Non lo so di No, no Il suo, il suo il suo il mio Ma No, non ci Si può andare a casa alle 3 A che si No, no No, no